Deborah Pelamatti e il dolce messaggio per i quattro anni matrimonio con Max Pezzali, il mio sì più grande Deborah Pelamatti, la moglie di Max Pezzali, celebra i quattro anni di matrimonio con il cantante degli 883, sei stato e continui ad essere il sì lo voglio più bello della mia vita, e rinnovo quel sì ogni giorno La loro unione fece notizia, si scrisse infatti che il cantante aveva infranto la sua regola dell'amico, ho sposato la mia migliore amica Disse, proprio Deborah Pelamatti rivendica la cosa nel lungo dolcissimo messaggio, eccoci qui a dare una speranza a tutti i frienzonati d'Italia Il messaggio di Deborah Pelamatti alterna anche canzoni del suo Max Pezzali come l'universo tranne noi e i fiori nel deserto, quell'amore che i cantanti cantano tanto forte Potente, immenso che sembra esagerato e irrealizzabile 4 anni di matrimonio, più 6 di fidanzamento Sei stato e continui ad essere il sì lo voglio più bello della mia vita, e rinnovo quel sì ogni giorno Punto interrogativo Amo i tuoi occhi buoni, la tua generosità, la tua ingenuità, la tua genialità, amo la famiglia che insieme abbiamo costruito Punto interrogativo Come lo avevi promesso, e saremo quei che tutti sognano quell'amore che i cantanti cantano tanto forte Potente, immenso che sembra esagerato ed impossibile con il petto che sembra esplodere che non serve altro in più per vivere che non c'è parola per descrivere che ti sceglie e che non si fa scegliere E saremo quei che tutti cercano quell'amore che i cantanti cantano tanto forte Potente, immenso che sembra esagerato e irrealizzabile e che il petto fa quasi esplodere senza il quale non si può più vivere che potrebbe scomparire l'universo tranne noi ed eccoci qui, a dare una speranza a tutti i frienzonati d'Italia A continuare ad essere complici e migliori amici, a sognare insieme, ad invecchiare mano nella mano, che tu sei il mio spazio, che tu sei il mio tempo, che tu sei il mio mondo Sotto luci colorate balleremo immobili mentre il mondo sarà in festa anche solo guardandoci il tuo nome Il tuo nome esploderà scritto su una nuvola per la vita intera Debora Pelamatti è la seconda moglie di Max Pezzali Il primo matrimonio del frontman degli 883 è stato con Martina Marinucci Con cui è stato sposato dal 2005 al 2013 L'incontro con Debora Pelamatti e il matrimonio nel 2019, Debora Pelamatti è nata a Breno In Valle Camonica, provincia di Brescia, nel 1972 Ha fatto parte dell'entourage di Max Pezzali per molti anni Lavora nell'ufficio legale di un'azienda e si occupa anche di moda su Instagram In una pagina blog personale, lo stiletto di Debby anche lei, come Max Pezzali, viene da un altro matrimonio